Misurazione della febbre con termoscanner dai 0 ai 6 anni nell'istituto scolastico. Per gli altri, anche se fino ai 12 il Veneto vorrebbe imporre l'obbligo, ma su questo si sta discutendo con Roma, la temperatura andrà presa a casa secondo il patto di corresponsabilità firmato dalle famiglie con le scuole. Nel corso della conferenza stampa del presidente Zaia, l'assessore alla sanità ha illustrato le linee guida in caso lo studente presenti sintomi. Prima cosa, verranno individuate due figure, un addetto SISP, il Dipartimento di Sicurezza, e uno interno alla scuola che si interfacceranno per snellire e velocizzare le comunicazioni. Se prima di recarsi a scuola il bambino presenta dei sintomi, il genitore dovrà tenerlo a casa e consultarsi con il pediatra sul da farsi. Se invece i sintomi si presentano a scuola, ora si prevede che il bambino venga allontanato dalla classe con IDP di protezione, quindi mascherina chirurgica per il bambino, mascherina chirurgica per l'insegnante o l'operatore che lo allontana dalla classe. Viene momentaneamente sistemato in una stanza, insomma, da solo, isolato con l'operatore. Vengono chiamati i genitori, quindi quelle famose, insomma, leggende metropolitane che il SISPRO, chissà chi, insomma, rapiva il bambino, non esistono, insomma, perché vengono immediatamente chiamati i genitori, che lo porteranno dal pediatra o medico di famiglia per valutare se fare o meno il test rapido con esito in 10 minuti. Nel caso lo faccia, se risulta negativo si seguirà il normale decorso e il medico si adopererà per compilare successivamente il certificato di riammissione in classe. Se il bambino invece o l'alunno è positivo, allora viene subito contattato il SISP tramite i referenti, come dicevamo, e il SISP, quindi il Dipartimento di Prevenzione, fa l'indagine epidemiologica della classe e degli eventuali contatti che ha avuto questo bambino, nel senso ci sono delle figure di insegnamento trasversali, quindi anche queste figure di insegnamento trasversali. Quindi scatta il piano di sanità pubblica con i tamponi, quello che può essere appunto l'indagine epidemiologica, eccetera, e scattano le misure. Ma qual è la novità? Che non viene chiusa la classe o l'intera scuola come era capitato, viene fatta l'indagine, viene accertata appunto se ci sono altri casi, poi si valuterà se ci sono altri casi, allora una chiusura insomma più importante. Nel caso in cui altri bambini risultino positivi, scatterà l'isolamento a casa per loro e i contatti più stretti, a partire dai familiari.